Sentite un po', c'è anche la grandine Sentite che tiri? Mamma mia Grandine a pieno Speriamo i campi Senti che botte Attenzione alle macchine Sentite che roba Grandine Bene, chiudiamo qua Speriamo che si calmi un po' Invece viene giù dei brutto Guardate che roba Sentite che roba Che tiri Grazie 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 Grazie